nelle indagini sull'incendio a Castagnole di Paese, i carabinieri hanno arrestato il marito di una delle vittime accusato di duplice omicidio. Voleva incassare l'assicurazione e scappare all'estero. Da lunedì il Veneto passerà in zona arancione, l'R Conti preoccupa, questo virus sta mutando e colpisce i giovani. Per le scuole si deciderà la prossima settimana. Ordinanza anti-assembramenti firmata dal sindaco di Treviso per l'ultimo weekend in fascia gialla. Se dovessero aumentare i casi, pronto a chiudere le scuole, dice. A Castelfranco Veneto i carabinieri durante i controlli di prevenzione contro i furti braccano 4 aspiranti ladri, viaggiavano su un Audi in macchina, materiale per le frazioni. Firmato oggi un accordo a Cavaso fra 13 comuni della Pedemontana, associazioni imprenditoriali e banche a sostegno delle imprese del territorio messe in ginocchio dalla pandemia. È stata presentata oggi ma causa fascia arancione, già slittata data da destinarsi. Parliamo della mostra Veneto 2020 dedicata alle città capoluogo deserte a causa del primo lockdown. 4 ore di sciopero oggi i lavoratori ACC che chiedono al governo di portare avanti il grande progetto di politica industriale. La tensione è altissima. Nel pomeriggio le tute blu hanno occupato simbolicamente il municipio di Borgo Valbelluna. Bentrovati, buonasera telespettatrici e telespettatori di Antenna 3. In primo piano la svolta nelle indagini sul rogo che nel giugno scorso a Castagnole di Paese è costato la vita a 2 donne. Arrestato all'alba di stamane il marito di una delle 2, Sergio Miglioranza, avrebbe innescato l'incendio per incassare l'assicurazione. Se l'aspettava l'uomo, non è stato particolarmente sorpreso quando ci ha visto fuori la porta. Impassibile o quasi, così è apparso Sergio Miglioranza quando all'alba i carabinieri lo hanno arrestato nell'abitazione di Treviso del fratello, dove si trovava da qualche tempo. Lo stesso atteggiamento freddo che il 70enne aveva dimostrato anche nei minuti concitati di quella notte del 10 giugno del 2020, quando le fiamme alte nel cielo stavano divorando la sua abitazione in via Feltrina a Castagnole, non lasciando scampo alla moglie Franca Fava, 68 anni, e all'amica di lei Fiorella Sandra, 74. Non un rogo accidentale secondo gli inquirenti, ma il piano premeditato di un uomo che aveva ben chiaro un obiettivo. È un movente di natura economica legato alla volontà dell'uomo di incassare alcune polizze assicurative sia per danni all'immobile sia delle polizze vita per le persone all'interno. Parliamo di cifre che si aggirano intorno ai 950.000 euro di incasso. Da qui l'accusa pesantissima di duplice omicidio aggravato dalla premeditazione, come emerso anche dalla dinamica del rogo analizzata accanto ai vigili del fuoco. Una decina circa i punti di innesco ritrovati attorno all'abitazione, uno in particolare posizionato per fare del male. 2 bombole poste a ridosso della camera dove dormiva la moglie all'esterno, messe lì appunto per fare danni, per esplodere. Ma è un altro dettaglio ad aver incastrato l'uomo che fin da subito aveva raccontato ai militari di essere fuggito dall'abitazione passando per la porta sul retro dalla lavanderia, un varco che gli stessi RIS di Parma hanno appurato fosse inaccessibile. L'impossibilità da parte dell'uomo, nonché anche delle donne, di utilizzare quella porta di uscita secondaria. Lui di fatto aveva chiuso, inibito ogni via di fuga alle 2 donne. Tracce di sostanze infiammabili sono state poi ritrovate sugli indumenti usati da Miglioranza quella notte, ma più in generale di castello costruito a suon di menzogne parla l'ordinanza del GIP, dopo 9 mesi di indagini serrate con l'uomo che aveva confidato recentemente agli amici di voler andare all'estero. Ora si trova in carcere a Santabona a disposizione dell'autorità giudiziaria. Resta un fatto tragico, un crimine contro 2 donne, così l'ha definito il comandante provinciale dell'Arma dei Carabinieri, che anche in vista dell'8 marzo lancia un appello a tutte le donne. Purtroppo abbiamo avuto per l'ennesima volta 2 donne vittima di un grave reato, e in questo caso di un omicidio veramente tragico. La storia di Franca Fava e di Fiorella Sandra è soprattutto la storia di 2 donne, di 2 amiche che da 5 anni vivevano insieme e si sostenevano reciprocamente. Sergio Miglioranza, il piano di sopra, conduceva di fatto un'esistenza parallela a quella della moglie. 21 anni fa la coppia aveva perso in un incidente sul lavoro l'unico figlio Walter. Da lì Franca si era rinchiusa in se stessa. Una vita sotto traccia fino al cruento epilogo, un duplice femminicidio, perché di questo si tratta.
Come Carabinieri siamo molto attenti ai reati riguardanti le violenze di genere. Violenze contro le quali gli stessi Carabinieri non mollano la presa, con nuclei di supporto psicologico e spazi adeguati. Recentemente è stata attivata una stanza dedicata presso la tenenza di Oderzo. Già esiste una stanza dedicata presso la compagnia di Conegliano e un'altra quella di Vittorio Veneto. A breve ci sarà una struttura analoga qui a Treviso, al comando provinciale nella compagnia di Treviso ed anche a Montebelluna. Strumenti nuovi contro un fenomeno antico, ma acuito dalla pandemia, dei problemi economici e da convivenze forzate, da qui l'appello. Segnalare ogni difficoltà alle forze dell'ordine in maniera tale che assieme alla magistratura possano intervenire in tempo per risolvere situazioni che potrebbero avere delle conseguenze gravi. Se ne parlava da giorni, oggi l'ufficialità, da lunedì il Veneto torna in zona arancione, l'R&T preoccupa, questo virus, dice Zaia, sta mutando e colpisce i giovani. Per le scuole si deciderà la prossima settimana. Ho sentito il ministro, ecco, annuncio quello che poi stasera ci sarà, ha detto puoi dirlo, sì, siamo zona arancione. Così il presidente Zaia oggi, dopo una riunione fiume con il ministro Speranza. Il Veneto lunedì si sveglierà con bar e ristoranti nuovamente chiusi, solo possibilità di asporto e divieto di spostamenti dai confini comunali salvo comprovate necessità. Il dato che ci spara in zona arancione in così poco tempo dà una dimensione di quanto corra velocemente l'infezione. Preoccupa non poco la crescita dell'R&T, l'appello ai cittadini a non assembrarsi e a utilizzare le mascherine, poi aggiunge. Ringrazio i sindaci del Veneto che dimostrano ancora una volta di essere persone per bene, attente alla salute dei cittadini. Ogni ordinanza è ben accetta. La mutazione del virus sta cambiando l'obiettivo, anziani sempre più vaccinati, ora sta guardando altrove. Guardate, la preoccupazione che noi abbiamo, io, l'assessore Lanzarin, tutto lo staff, il dottor Flor, la dottoressa Russi, insomma tutti, è che questo virus, che poi non lo si dica che io non l'avevo detto, guarda i giovani. È inutile piangere davanti alle tragedie, è meglio prevenire e si torna a parlare del tema scuole. Solo la prossima settimana si potrà decidere qualcosa. Stiamo parlando dei nostri ragazzi, e siccome di questa variante non sappiamo nulla, se serve chiudere una scuola si chiude e se serve chiudere le scuole si chiudono. Il ministro Speranza ha dato una buona notizia, spiega Zaia. Noi avevamo invocato la possibilità di vaccinazione per gli over 65 con AstraZeneca. Il ministro ha attivato la misura. Novità anche sul fronte Pfizer. In un flacone si possono arrivare a fare anche 7 dosi invece che 6. Non solo. Ci hanno confermato oggi nella riunione che è durata dalle 9:30 a mezzogiorno e mezzo, è stato confermato che l'arrivo dei vaccini a marzo sarà importante. Il presidente poi ha terminato parlando delle imprese ormai in ginocchio, sarebbe giusto, ha detto, valutare il danno sul fatturato. Io spero che poi si possano stanziare ancora più soldi e magari Draghi con così un guizzo di creatività non riesca anche a pescare da quei 209 miliardi del Recovery Fund per iniettare queste risorse alle imprese che sono state massacrate, e poi il rilancio dell'economia lo fai se le serrande tornano su. E questa in generale è la richiesta delle categorie economiche trevigiane, ma i trevigiani in generale si dicono stanchi di fronte a questa notizia, questo Veneto di nuovo arancione. Io sono disoccupato per colpa del Covid. A 22 anni non sapevo proprio dove sbattere la testa, sinceramente. Si torna un mese fa perché andiamo tanto in giro e portiamo in giro il virus. Speravo tanto che si continuasse in zona gialla. Purtroppo la situazione è questa. C'è soprattutto stanchezza nelle parole dei trevigiani di nuovo in fascia arancione a ridosso della primavera e a un anno quasi esatto dal primo lockdown, uno stop and go continuo che fa male soprattutto alle imprese che chiedono almeno di accelerare sulle misure economiche, indennizi ma non solo. Che vuol dire prolungare le moratorie sui mutui e soprattutto prevedere dei tempi molto più lunghi per il rientro dei ricorsi al debito che hanno fatto
le imprese. Se per le imprese lo spauracchio è chiudere per assenza di liquidità, per molti è rinunciare a piccole ma necessarie abitudini. Uno degli ultimi. Uno degli ultimi. Signora, ne toccherà rinunciare a tutto, staremo a casa. Speravo di non ritornare nell'incubo dell'anno scorso, speravo di aver passato la fase più pericolosa, invece siamo tornati forse peggio dell'anno scorso. Speriamo che passi presto anche questo. Il vaccino, speriamo nel vaccino. La salvezza è il vaccino. Vaccino, vaccino, vaccino. Questo significa che ci apprestiamo a vivere l'ultimo weekend in fascia gialla. Proprio per questo stamane il sindaco di Treviso ha emanato una nuova ordinanza anti-assembramenti. Quello che sta per iniziare sarà per il Veneto e per la Marca l'ultimo fine settimana in fascia gialla, visto che da lunedì scatta la zona arancione. Nuove restrizioni e divieti che potrebbero spingere molti ad approfittare delle ultime ore di libertà per una passeggiata nei centri storici. Per contrastare possibili assembramenti, il sindaco di Treviso ha firmato un'ordinanza che prevede per sabato e domenica l'allestimento di alcuni checkpoint in centro città, con l'aggiunta di un varco, quello di via 20 settembre. Ma Conte punta sui suoi concittadini e su un senso di responsabilità quanto mai fondamentale in questo momento. Noi siamo pronti comunque, nel caso in cui dovessero saltare le condizioni minime di sicurezza, di intervenire attraverso i 6 varchi checkpoint che avranno la funzione di regolamentare i flussi. I checkpoint riguarderanno Calmaggiore, via 20 settembre, Ponte San Martino, via Sant'Agostino, via Barberia e via Martiri della Libertà. In corrispondenza di questi punti verrà posizionata l'apposita segnaletica verticale. Inoltre saranno presenti circa 40 operatori tra polizia locale e protezione civile comunale. Ulteriori deviazioni saranno preventivamente autorizzate secondo le necessità rilevate dagli agenti sul posto. Da lunedì poi ritorneranno in vigore le restrizioni previste dalla zona arancione. Il sindaco Conte sottolinea come l'evoluzione della pandemia continuerà ad essere attentamente monitorata per mettere in campo eventuali ulteriori misure. La priorità è la salute dei nostri cittadini, quindi se continueranno ad aumentare il numero di contagi dovremo arrivare anche all'estrema soluzione di chiudere le scuole. Ai cittadini Mario Conte chiede di non abbassare la guardia e di tenere duro per le prossime cruciali settimane. Sono convinto che con l'arrivo dei vaccini questa sarà l'ultima fase emergenziale, però dobbiamo affrontarla da comunità. E a proposito di scuole, continua il monitoraggio delle classi nella Marca trevigiana. Per quanto riguarda le elementari di Asolo, le ultime 7 classi sono state sottoposte a tampone. È emerso un solo positivo in una quinta messa subito in quarantena. Complessivamente sono 6 le classi in quarantena, 2 in monitoraggio e 2 gruppi del doposcuola, anche questi in quarantena. In totale ci sono 14 studenti e un insegnante positivi. Attenzionata ora anche una scuola media di Giavera, dove in una seconda si sono registrate 7 positività. E sempre a proposito di positività e di varianti, nel corso del punto stampa di oggi la dottoressa Russo ha spiegato che cosa cambierà nelle prossime settimane. In questo momento abbiamo però da considerare, oltre all'aumento del numero dei casi, anche quanto pesa nell'aumento del numero dei casi la presenza delle varianti, perché sapete che le varianti, è stato detto ogni giorno, è legato soprattutto ad una maggiore contagiosità. E proprio per la contagiosità delle varianti è necessario un monitoraggio molto stretto, come da circolari ministeriali, per identificare i casi ad esse legati. Nel corso del punto stampa del presidente Zaia, la dottoressa Russo ha spiegato dunque che sarà utilizzato il metodo originale per rafforzare il sistema del tracciamento e dell'isolamento. Per ogni caso che viene ad essere segnalato, la quarantena non è più di 10 giorni ma è di 14 giorni, come era all'inizio nella fase 1, se vi ricordate, quindi più cautelativa da questo punto di vista. Si chiude con un tampone molecolare negativo e poi, per quanto riguarda il contact tracing, stiamo portando avanti un'azione che è analoga a quella che avevamo soprattutto nelle fasi più problematiche dell'andamento dell'epidemia, che non considera soltanto i contatti stretti ma anche i contatti a basso rischio. Fino a 14 giorni prima. Questo per isolare più persone possibili e bloccare il virus. Che cosa cambierà invece per i casi di positività a scuola?
Una attenzione particolare ce l'abbiamo nel monitoraggio di tutti i casi di positività che si riscontrano in ambito scolastico. È importante che noi sappiamo se sono determinati da variante o meno. Il fatto che siano determinati da variante ci porta praticamente a ricercare gli altri casi come sempre, però nel caso in cui troviamo un altro positivo il provvedimento oltre che alla classe potrebbe essere esteso al singolo istituto, questo per evitare che rapidamente possa interessare più soggetti. Con un cluster da variante, ovvero 2 o più casi collegati fra loro, si potrebbe dunque chiudere l'intero istituto, ma le modalità d'azione saranno decise entro i primi giorni della prossima settimana. Lo valuteremo in base anche alla situazione epidemiologica in cui insiste la scuola. È un'analisi che considera i casi specifici in un contesto più generale, che è un contesto di distretto oppure in un contesto di provincia. Speriamo di non farlo in un contesto di regione, proprio perché vorremmo lavorare in maniera più mirata. Scatta intanto la campagna vaccinale per 3.500 persone colpite da tumore seguite all'Istituto Oncologico Veneto. Domani si sottoporranno alla vaccinazione i primi 950 pazienti, di questi 150 nella sede di Castelfranco Veneto. La profilassi poi proseguirà nei successivi fine settimana. La politica ora, con le dimissioni, con il terremoto che si è registrato all'interno del Partito Democratico, che questa decisione, quella di Zingaretti, serva tutto il partito ad una assunzione di responsabilità. Le parole del segretario Dem della Marca Zorzi. Nei prossimi giorni andrò a rinnovare la tessera del PD per il 2021 perché rimango convinto che sia la grande forza popolare che può garantire a questo Paese il buon governo. Per quanto riguarda me, la questione non è quella di un mio ripensamento che non c'è e non ci sarà. Piuttosto penso debba essere il gruppo dirigente a fare un passo in avanti nella consapevolezza di avere un confronto più schietto, franco e plurale, ma anche solidale, sul ruolo del PD. Così Nicola Zingaretti, ancora una volta con un post su Facebook, fa sapere di non avere intenzione al momento di fare un passo indietro rispetto alle dimissioni da segretario del PD annunciate ieri a sorpresa sui social. Una decisione che per i Dem è stata una vera e propria doccia fredda. La scelta di Nicola Zingaretti ci ha colto un po' tutti alla sprovvista. È comunque una scelta conseguente a quelle che sono state le critiche, accuse per lo più ingenerose che sono state mosse nei confronti suoi e del gruppo dirigente nazionale in merito a quelli che sono stati i recenti sviluppi nazionali relativi anche alla formazione del governo Draghi. I prossimi 13 e 14 marzo si riunirà l'Assemblea del partito, l'occasione per un confronto aperto tra i Dem per capire chi sarà il nuovo segretario che guiderà il PD. E che ci sia comunque un ripensamento e mi auguro soprattutto che questo gesto serva a richiamare tutta la comunità del Partito Democratico, iscritti, dirigenti, ad una seria assunzione di responsabilità. Le dimissioni di Zingaretti hanno ulteriormente destabilizzato il delicato equilibrio all'interno del Partito Democratico. Un forte senso di smarrimento legato alle recenti vicende, quelle che hanno portato alla caduta del governo Conte e dove comunque il protagonismo del Partito Democratico era chiaro, era netto, alla nascita di questo governo di unità nazionale con la Lega di Salvini. Non penso si possa parlare di colpe, i processi politici, spiega Zorzi, sono sempre complessi. Purtroppo la situazione che ci troviamo ad affrontare è una situazione che nasce certo per la spregiudicatezza di Matteo Renzi in Parlamento, ma che probabilmente viene da lontano, da una debolezza di fondo che non siamo riusciti a risolvere. Ritorniamo alla cronaca con un'operazione della Guardia di Finanza. Una vera e propria scelta imprenditoriale, così il GIP ha definito l'azione messa in atto da marito e moglie, lui 47, lei 43 anni, trevigiani, finiti nel mirino delle fiamme gialle del comando provinciale di Treviso nel corso di un'operazione contro i reati fallimentari nei confronti di un'azienda di Cornuda. Le indagini hanno permesso di accertare che i coniugi avevano architettato una serie di operazioni il cui obiettivo era distrarre il patrimonio aziendale della società,
che vantava crediti tributari e previdenziali per circa 1,2 milioni di euro. La scelta imprenditoriale era quella di eludere totalmente e sistematicamente gli obblighi fiscali e contributivi previdenziali e assistenziali, consentendo così all'impresa di autofinanziarsi a discapito dell'erario. Diverse le operazioni attuate dalla coppia, grazie alle quali sono state distate dal patrimonio dell'azienda oltre 770.000 euro, a partire dal prelievo di somme in contanti senza alcuna giustificazione per passare al pagamento, tramite i conti della società, di fatture riferibili ad altre ditte sempre gestite dalla coppia o di spese riferite a esigenze personali. Con la stessa finalità di sottrarre beni al fallimento, i due sono arrivati a simulare la vendita di un villino del valore di oltre 170.000 euro da parte della società fallita alla donna, a fronte di un versamento di soli 3.300 euro, facendo figurare che per la parte restante del prezzo l'acquirente si fosse accollata una parte dei debiti tributari della società. I finanzieri hanno pertanto sequestrato il villino, considerato profitto del reato da parte del GIP, che ha disposto nei confronti di marito e moglie la misura cautelare degli arresti domiciliari. Nel pomeriggio di ieri a Borgo Treviso, siamo a Castelfranco Veneto, i carabinieri del nucleo operativo e radiomobile durante un servizio di controllo del territorio hanno deferito in stato di libertà per possesso ingiustificato di grimaldelli 4 cittadini romeni, 2 uomini e 2 donne senza fissa dimora conosciuti alla giustizia. I 4 stavano transitando in una zona residenziale a bordo di un Audi con targa bulgara, guardando con fare sospetto le abitazioni del quartiere. È stato sequestrato un cacciavite di grosse dimensioni con la punta di curva appositamente alterato per l'apertura degli infissi nelle case. Andiamo ad Asolo per un altro fatto di cronaca. Si era appropriato di attrezzi meccanici ed elettronici dell'azienda per cui lavorava a San Zenone degli Ezzelini per un valore di 5.000 euro. Oggi, a 2 anni di distanza dai fatti, la refurtiva è stata parzialmente ritrovata nella sua abitazione bassanese dai carabinieri di Asolo. Un 43enne è stato denunciato quindi a piede libero per furto aggravato dopo che i militari sono entrati in casa sua per una perquisizione. Ieri nel corso del nostro telegiornale abbiamo erroneamente detto che domani si sarebbero svolti i funerali di Stefania Bonaldo, la mamma di 39 anni morta nell'incidente di domenica sera a Porcellengo di Paese. Ci scusiamo con la famiglia, la data delle esequie infatti non è stata ancora fissata visto che al momento non è ancora arrivato il nulla osta da parte del magistrato, questo per dovere di chiarezza. Presentazione oggi in municipio a Cavaso di un accordo tra 13 comuni della Pedemontana contro la crisi da pandemia. Le imprese della Pedemontana del Grappa hanno fatto 13, non al totocalcio ma sul fronte sostegno economico in questa crisi innescata dal contagio, perché 13 sono i comuni che hanno sottoscritto un accordo con associazioni di artigiani, commercianti e piccole imprese e soprattutto banche. I comuni c'entrano nel senso che andranno a versare nelle casse dei fondi di garanzia e quindi dei confidi una cifra che verrà utilizzata per creare un credito che verrà erogato dalle banche a favore delle imprese locali. Fondi che permetteranno di distribuire alle aziende crediti complessivi per 1.700.000 euro con importi che varieranno dai 5 ai 30.000 euro a seconda della richiesta. Il tutto con un interesse dello 0,7% e un'istruttoria garantita entro i 15 giorni. Un progetto partito da Cavaso che ha trovato l'accordo di tutti i sindaci, al di là dell'appartenenza politica e anche dell'area, visto che Altivole graviterebbe sulla Castellana. Sicuramente anche aver coinvolto Altivole su questo potrebbe lasciar sperare in un suo ingresso nella nostra IPA, che comunque già ha dei comuni della provincia di Vicenza, perché abbiamo anche Mussolente e Romano d'Ezzelino. Una vera e propria boccata d'ossigeno per le imprese. Non tutti i settori, non tutte le aziende sono in difficoltà, ma ci sono dei comparti produttivi che sono letteralmente alla canna del gas. Ci sono aziende che si trovano anche in difficoltà perché magari hanno fatto preventivi, hanno commesse e il ferro ad esempio nel giro di una notte è aumentato del 20%. Un fondo che replica l'esperienza già avviata da tempo dal comune di Treviso. Noi abbiamo creduto dall'inizio del progetto con Treviso, siamo stati un po' dei precursori e siamo qui per dare il nostro contributo. Ci hanno chiamato le associazioni di categoria, hanno visto i numeri che sono stati fatti con questa iniziativa che sono significative. Abbiamo finanziato centinaia e centinaia di aziende superando i 3 milioni di euro. Va chiarito che una volta terminata l'erogazione dei prestiti, i soldi versati a garanzia non torneranno però ai comuni. I soldi che vengono versati dai comuni sostituiscono le commissioni che le aziende avrebbero dovuto pagare ai fondi di garanzia per ottenere il credito.
A Castelfranco adesso, dove proseguono i lavori di ristrutturazione e ampliamento dell'Istituto Agrario Sartor. Sono pochi, anzi una minoranza, coloro che hanno aziende agricole a casa, e la maggioranza degli studenti invece ha un interesse specifico per questo tipo di studi. C'era una volta il contadino, mestiere considerato tra gli ultimi nel percorso formativo dei giovani. Era il tempo dei ragionieri e dei liceali e chi frequentava le scuole di Zero Branco, Trevignano, Vazzola o Castelfranco era inevitabilmente considerato di serie B. Ma i tempi cambiano e così, complice qualche crisi finanziaria, la fine del tessile e il forte ridimensionamento del metalmeccanico nella Marca e nel contempo l'interesse per il territorio e le sue eccellenze enogastronomiche, ora si assiste ad un vero e proprio boom di giovani agricoltori, come il Domenico Sartor di San Floriano lungo la Postumia. È un problema proprio di espansione dell'istituto e di interesse degli utenti rispetto a questa offerta formativa. È un'offerta formativa che nel corso degli anni ha visto veramente un aumento di iscritti che si mantengono come trend anche in questi ultimi 2 anni, nonostante appunto il calo delle nascite. E adesso sinceramente le famiglie capiscono che è un volano, un trend positivo anche per quanto riguarda l'occupabilità, perché tutti i nostri ragazzi trovano veramente occupazione quasi subito appena escono da scuola. 14 nuove aule realizzate grazie al finanziamento della provincia di Treviso, con il presidente Marcon che ha voluto partecipare a modo suo alle elezioni. Ciao a tutti ragazzi, anche se avete appena finito l'intervallo, ancora 5 minuti, siamo venuti a vedere la vostra nuova scuola, la vostra nuova ala qui, e mi sembra sia venuta abbastanza bene. Cosa ne pensate? È molto bello. Peccato non esserci, vero? Esatto. Formazione agraria e orticola, ma anche sulla trasformazione per la preparazione di insaccati, composte fino ad arrivare al caseificio. Percorsi intimamente legati al territorio e all'altro settore economico costantemente in crescita, il turismo. Tutte prospettive che richiedono ulteriore espansione della scuola. Sono i lavori per la ristrutturazione e la riqualificazione dell'ex convitto Maffioli. L'ala nord verrà data in dotazione all'Istituto Domenico Sartor, lasciando gli spazi per i laboratori di trasformazione e dando, oltre alle 6 aule che attualmente sono in via provvisoria a Soranza, gli spazi per i laboratori, per gli insegnanti, per tutto ciò che manca in questo momento a Sartor. Ancora cronaca dopo la pubblicità. Di nuovo in studio per andare a Treviso, dove oggi è stata presentata una mostra molto significativa, la cui apertura però, viste le novità sul fronte della fascia arancione, è destinata a slittare. Istantanee di un Veneto inedito ma purtroppo ancora attuale, fotografie di città vuote o in procinto di esserlo, la desolazione ma anche la bellezza. È un viaggio attraverso i 7 capoluoghi di provincia del Veneto, alle prese con il lockdown della scorsa primavera, quello del fotografo Massimo Saretta. Veneto 2020, il nome della mostra allestita nella Sala Foffano del Museo Santa Caterina, presentata proprio nei minuti in cui il Veneto è tornato ufficialmente arancione e richiude i musei, l'ennesimo paradosso di un racconto drammaticamente in divenire. Sono immagini che fanno riflettere su questo periodo, ma che enfatizzano in maniera straordinaria la bellezza dei nostri capoluoghi e ovviamente anche di Treviso. Immagini emozionanti perché, come ricordo sempre, non basta avere una macchina fotografica per essere fotografi, e voi vedrete delle immagini che hanno richiesto magari anche una settimana di appostamento. Treviso è stata scelta come prima tappa della mostra, che nei prossimi mesi approderà in tutte le altre città del Veneto protagoniste. Inevitabile che le emozioni del primo lockdown si alternino con i pensieri di oggi. Girare in queste città fantasma, ho provato senz'altro la sensazione dolorosa e forte del silenzio nel vuoto, che fra l'altro è il sottotitolo anche della mostra. Il vuoto, insomma, come fil rouge da Piazza San Marco alle scale di Lambioia a Belluno. Anche l'Arena di Verona. L'Arena di Verona deserta completamente, vuota completamente dai turisti, anche quella lì è stata una cosa molto forte. Ultimo weekend in fascia gialla, vediamo che tempo ci attende.
siamo sotto ancora la protezione di un anticiclone che nelle prossime ore si distrarrà, ne approfitterà subito un flusso di aria fredda proprio da est, di origine balcanica, in cui si inserirà un sistema perturbato. Gli effetti saranno evidenti questa notte, con un aumento della nuvolosità e qualche precipitazione, temperature piuttosto basse, quindi addirittura qualche nevicata a quote basse, 7, 800, 900 metri. Piogge sparse molto deboli che ci interesseranno questa notte e domani mattina nelle primissime ore, probabilmente non ci accorgeremo, e poi un graduale miglioramento, quindi il cielo va verso il poco nuvoloso e poi il sereno. E un cielo poco nuvoloso o sereno ci sarà domenica. Questa è una situazione che durerà gran parte della prossima settimana, quindi vedremo molto spesso il sole, anche se poi ci sarà spesso anche qualche velatura. Un peggioramento è previsto, ma è tutto da confermare, per la fine della prossima settimana. In questa situazione dobbiamo dire che i venti aumenteranno, ci sarà una forte intensità del vento proprio per questo afflusso di aria da est, però durerà poche ore, ma altro effetto associato è l'abbassamento delle temperature. Infatti l'aria fredda porterà le minime già da domenica, soprattutto per domenica mattina, a valori prossimi allo 0, 1, 2 gradi, addirittura sotto lo 0 nella zona pedemontana, e valori massimi intorno ai 12-13 gradi, e questi rimarranno, e siamo nella media. L'Alto Adriatico, ecco, il vento da est naturalmente porterà un mare molto mosso e agitato, anche se poi tenderà a calmarsi gradualmente col passare delle ore. Andiamo adesso a Belluno. Cronaca sindacale in primo piano con le 4 ore di sciopero di lavoratori di ACC che chiedono al governo di portare avanti il grande progetto di politica industriale per il rilancio delle produzioni del compressore. La tensione è altissima. Nel pomeriggio le tute blu hanno occupato simbolicamente il municipio di Borgo Valbelluna. Sciopero e occupazione simbolica del municipio di Borgo Valbelluna. È altissima la tensione fra i lavoratori della ACC per il blocco imprevisto della trattativa che sembrava ormai ad un passo dalla conclusione. Il progetto Italcomp si è arenato e il futuro dell'azienda è quanto mai in bilico. Di nuovo in mezzo alla strada per salvarci il nostro posto di lavoro. Tutto là, mi non ho più parole perché ormai va. Stiamo lavorando bene, che stiamo facendo straordinari perché ci sono tantissimi volumi, scendere in piazza per mantenere il posto di lavoro in queste condizioni è una cosa un po' assurda secondo noi. Da più di un anno ACC lotta per restare in vita. Nel corso di quest'anno ha incrementato i volumi di produzione, ma nonostante le innumerevoli richieste di incontro giunte sul tavolo del neo ministro Giorgetti, ad oggi da Mise solo silenzio e assenza. È un silenzio assordante, nel senso che gli appelli sono arrivati da parte nostra a tutti i livelli, parlo del sindacato, ma anche a livello istituzioni. Questi lavoratori oggi ricominciano, purtroppo e tristemente sono abituati, ricominciano a una mobilitazione, a uno stato di agitazione che comincia solo oggi. Siamo ancora qua, dopo mesi di silenzio da parte del governo, abbiamo dovuto ancora impegnare le strade per far sentire la nostra voce. Preferiscono farci vedere in mezzo a una strada senza lavoro, senza stipendio. Perché le bollette noi le mandiamo allo Stato, non le paghiamo più. Se questo è il governo dei migliori, che lo dimostri, e lo deve dimostrare attraverso l'attuazione di questo piano industriale che tutti hanno salutato come un piano che può rilanciare l'industria italiana. Questa è un'azienda viva grazie a questi lavoratori che l'hanno tenuta in piedi per più di un anno senza un euro di aiuto esterno. A questi lavoratori il Paese deve una risposta. Il governo, il ministro Giorgetti deve convocare il tavolo per la nascita di Italcomp, dietro al quale ci sono 750 lavoratori, 750 famiglie fra Torino e Belluno che attendono una risposta a un loro diritto, il diritto di lavorare. Ma noi non abbiamo tempo da perdere, lo sappiamo tutti, le banche devono sostenere questa ripartenza. Sappiamo che il presidente Zaia sta sollecitando l'intervento di Giorgetti, ma finora non abbiamo nulla. E questo è drammatico perché rischiamo di piangere una situazione che poteva dare speranza di lavoro. Il primo cittadino di Borgo Valbelluna è stato per tutto il giorno fianco a fianco con i lavoratori. Adesso il tempo è scaduto. Come ha detto ieri l'assessore regionale Donazan, dobbiamo avere risposte precise da parte del governo perché non c'è più tempo per aspettare.
Lavori per la messa in sicurezza del territorio nei comuni di Sedico e Sospirolo. Per verificarne l'avanzamento l'assessore regionale al dissesto idrogeologico Giampaolo Bottacina ha svolto un sopralluogo ai 3 cantieri in esecuzione sul Cordevole tra Ponte Masse, Sasmus e Alperon. Il primo, del valore di 4 milioni di euro, consiste nella sistemazione delle opere di difesa idraulica ricadenti all'interno del tratto di torrente compreso tra le località Ponte Masse e Sasmus. Il secondo, presso Sasmus, consiste invece nella realizzazione di una difesa spondale per un altro milione di euro. Il terzo cantiere, in località Peron, del valore di 500.000 euro, prevede invece una ricalibratura d'alveo ed è stato avviato in seguito al recente evento di piena dello scorso inizio dicembre. Lavori che si sommano all'opera già terminata sulla sinistra del torrente, per la quale erano stati investiti oltre 2 milioni di euro. Se non fosse vero, sembrerebbe uno scherzo. Succede appena fuori Belluno tra Sagronia e Levego, lungo la strada provinciale 1. I cittadini protestano, inascoltati ormai da anni. Tra Sagronia e Levego una rotonda fantasma e una che manca. Esatto, 2 anni fa i cittadini hanno chiesto con una petizione popolare la sistemazione dei 2 incroci di accesso a Sagronia e Levego. Ci siamo invece ritrovati questa per servire una zona artigianale fantasma che non c'è, mentre non è stata realizzata la rotonda. È la storia un po' paradossale che accade alle porte di Belluno arrivando da sud, una volta giunti all'altezza di Sagrogna. C'è prima sulla destra una rotonda quasi completa, ma totalmente laterale rispetto alla strada, destinata a servire un'area industriale mai sviluppata e quindi totalmente deserta. Poco più avanti invece, dove si mettono sulla SP1 della sinistra Piave i cittadini di Levego, ci sono dei jersey messi lì da circa 20 anni, quando invece servirebbe una rotonda, forse fatta a forma di fagiolo, per ricomprendere anche l'innesto di via Levego. A chi tocca? Alla provincia o al comune? Gli enti a quanto pare si rimpallano la competenza e nonostante le petizioni dei cittadini nulla si muove. Per completare il tutto c'è il ponte che portava a Castione, che venne chiuso quando, dopo il crollo del ponte Morandi, furono sottoposti a sopralluogo un po' tutti i ponti italiani. Da allora è lì, diventato solo pedonale, con il traffico automobilistico interdetto con delle transenne. A quando una decisione? Ci lasciamo con questi interrogativi. Da Belluno e Treviso è davvero tutto. Adesso ci sono le previsioni del tempo. Buon proseguimento di serata. Da oltre 40 anni produciamo serramenti in linea con le tendenze del momento. Chiama per un appuntamento. Infinity, i tuoi serramenti esclusivi. Bentrovati al meteo. Un fronte freddo in arrivo dall'Artico coinvolgerà parte dell'Italia nell'imminente weekend, provocando qualche pioggia e un lieve calo termico. Ma vediamo nel dettaglio la situazione di sabato 6 marzo. Sul Veneto tempo nel complesso variabile, il cielo sarà molto nuvoloso e in pianura non si escludono al mattino anche dei locali e deboli piovaschi. Più asciutto con il passare delle ore, ma sempre con molte nubi. Ampio soleggiamento invece sui settori montuosi. Temperature più fresche, lievemente, minime tra 1 e 5 gradi, valori massimi invece tra i 5 e gli 11 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, bel tempo ovunque, non sono attese piogge, anzi sarà ampiamente soleggiato con cielo al massimo poco nuvoloso. Temperature minime tra 1 e 3 gradi, massime sui 10-11 gradi. E diamo uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui sarà una splendida giornata soleggiata, nessuna variazione di rilievo rispetto ai giorni scorsi, nulla da segnalare. Temperature minime intorno a 1 grado, massime sui 10-13 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento con Antenna 3. Da oltre 40 anni produciamo serramenti in linea con le tendenze del momento. Chiama per un appuntamento. Infinity, i tuoi serramenti esclusivi.